trastulli estivi. Era nella stagione quando ha tra noi più lunga vita il giorno e l'ombra ai tronchi intorno stende minori assai gli spazi suoi. Allorché il sol, congiunto con la stella che rugge, dal più sublime punto saette i campi e i fiori uccide e strugge. Ed era l'ora appunto quando, con linea egual, la rota ardente tien fra l'orto il suo centro e l'occidente. Io, tutto acceso d'amoroso affetto, col cor tremante in seno, stavami in parte e, pieno di desir, di speranza e di diletto, già misurando l'ore del mio promesso bene, fortunate dimore, onde poscia il piacer doppio diviene. Son le tue gioie, amore, tanto bramate più quanto più rare, tanto aspettate più, tanto più care. Quinci, con mente cupida e confusa, e gelava ed ardea, della finestra avea l'una parte appannata e l'altra chiusa. Qual suole lume che scende torbido in folto bosco, o qual sull'alba splende, misto alla notte il dì tra chiaro e fosco, con tal luce s'attende, perché il rossor si celi e la paura, vergognosa fanciulla è mal sicura. Ed ecco allor soletta a me ed io venir Lilla la bella, Lilla la verginella, la mia fiamma, il mio sol, l'idolo mio. Succinta gonna e breve, quasi al più chiaro cielo, nebbia sottile e lieve, ombra le fea d'un candidetto velo, onde di viva neve le membra, con està nasconde e chiude, eran pur ricoverte e parean nude. Tra le braccia la strinsi, in sen l'accolsi, dell'odorato lino l'abito pellegrino con frettolosa man le scinsi e sciolsi. E, benché fra le spoglia, fusse fren mal tenace e si rapida voglia, non fu però ch'io la sciogliessi in pace. Sdegno, alterezza ed oglia nei begli occhi mostrò. Pugnò, contese, dolci risse, onte care e care offese. Vidi per prova allor, siccome e quanto malvolentier contrasta, o ritrosetta o casta vergine, e qual sia l'ira e quale il pianto. Falso pianto, ira finta, allorché pugni e neghi, vuol pugnando esser vinta. Son le scaltre ripulse, inviti e prieghi. Di scorno il viso tinta, dar non vuol mai, né tor la giovinetta, ciò che brama in cor suo, se non costretta. Corsi alle labbra, e quant'ardente ardito, con grata allor, non grave, violenza soave, più d'un spirito gentil, nebbi rapito. E la bocca divina, pur contendente i baci, crucciosa alla rapina, gli prendea tronchi e gli rendea mordaci. Ma chiunque destina ai baci amor, ne varca oltre a quel segno, quegli è de baci stessi ancora indegno. Qual mi foss'io ciò che io scorgessi in lei, poiché le falde intatte dell'animato latte si svelaro, oh beati, agli occhi miei. Or dir ne so, ne voglio, mille oltraggi diversi da quel tenero orgoglio, mille ingiurie innocenti allor soffersi. Ma qual fra l'onde scoglio alcuna parte del mio seno ignudo dalla candida man mi facea scudo. Entato il morso all'avido desire, o dolcezze, o bellezze, o bellezze, o dolcezze, ma persi il varco all'ultimo gioire. Quivi a sfiorar m'accinsi l'orto d'amor pian piano, e nel suo chiuso spinsi l'ardita mia violatrice mano. Dolce meco la strinsi, appellandola pur luce gradita, gioia, speranza, core, anima e vita. Che fai, crudel? Dicea, crudel, che fai? Dunque me, che t'adoro, del mio maggior tesoro, del maggior pregio, impoverir vorrai. Tu, signor del volere, tu, possessor dell'alma, e che cerchi d'avere della parte più vil men degna palma. Ah, per sozzo piacere non curi, ingordo di furtive prede, di macchiar la mia fama e la tua fede.
tre volte a questo dir, giunto assai presso alle dolcezze estreme, quell'uomo che brama e teme, fui dei conforti miei scarso a me stesso, e del suo duol pietoso il mio piacer sostenni. Pur del corso amoroso, alla meta soave al fin pervenni, e dall'impetuoso desir, cedendo il freno libero in tutto, colsi il suo fiore e dei miei pianti il frutto. Alla piaga d'amor cadde trafitta, e vinta al dolce assalto, di bel purpureo smalto rigò le piume in una lieta e afflitta. Io, vincitor guerriero della nemica il sangue, quasi in trionfo altero portai nell'arme e nelle spoglie il sangue. Così l'alato arciero l'arsura in me temprò cocente e viva della fiamma amorosa e dell'estiva. Canzon, lasciare intatta da sé partire amata donna e bella, non cortesia, ma villania s'appella.